Ciao ragazzi, questa sera facciamo un riassunto delle modifiche del percorso che ho fatto con la Cove. Diversamente dalle altre sere, vi prenderò con me e vi farò vedere la moto un po' più da vicino. Andiamo. Allora, come vedete, la sua strumentazione, la sua torre non c'è più. La sua torre è questa, che era in questa posizione. L'ho sostituita con la torre dello zio Wang, ok? La torre è una torre in alluminio. Ho modificato la piastra superiore, perché la piastra superiore aveva il supporto per il roadbook cartaceo, ma il roadbook digitale non ci va. Quindi torre dello zio. Qua sono stati applicati 3 pulsanti. Questa è la chiave, fondamentalmente, da corrente a tutta la moto, fanali alti e bassi e alimentazione alla strumentazione. Perché ci sono questi? Perché, come vedete, come vi ho già anticipato, il suo cruscotto non c'è più, è stato sostituito con il roadbook digitale della VLP, che io in questo caso lo vado a posizionare in verticale. Tutta la strumentazione che in originale è montata sul manubrio non c'è più, quindi frecce, pulsanti, tutta la pulsantiera di destra e sinistra eliminata. Ho sostituito con la pulsantiera dell'ARN per far andare il roadbook digitale, pulsante di spegnimento, pulsante di accensione. Tutto il resto l'ho eliminato. La torre si aggancia direttamente su degli agganci predisposti già sulla moto, saldati, quindi dovete solo avvitare. La torre alloggia perfettamente tutta la fanaleria, alloggia anche il frontale e il tablet, e il robot digitale viene bello nascosto e protetto dal plexiglass, dal policarbonato. Ho messo i paramani, che originali non ci sono paramani che si collegano direttamente alle staffe, dove qua c'erano gli specchietti che in gara non mi servono. Questi qua li ho presi dal sito inglese Cove Power, e i 2 siti principali sono dove ho acquistato roba, il materiale è Cove Power, che è in Inghilterra, e Uncle Wang, che è in Cina. Questi sono i 2 siti che ho utilizzato per l'acquisto del materiale. Dopodiché ho sostituito la Cove originariamente a questi i 2 tappi, che ha il gruppo di sfiati collegato che va a centrale. L'ho sostituito con questi, e anche quello posteriore l'ho sostituito in quanto in alcune gare che avete visto nella Dakar, dove Cesare ha avuto qualche problema, era lo sfiato posteriore del codino, che è qua sotto. Non ho fatto nient'altro che uno sfiato come questo sotto il codino, girarlo su se stesso e mettere delle fascette per chiuderlo. E qua ho messo un tappo a Cerbis. Attenzione al filetto, perché non è facile trovarlo. Un tappo a Cerbis con il suo sfiato. Qua ho creato una piastra che si collega
alle 4 viti, tolgo il robot digitale, tolgo la sella, si collega alle 4 viti, qua sotto ho messo una spugna rigida in modo che il porta oggetti dell'Endoristan è fatto un po' a cuneo, ci sta su perfettamente e il peso va a scaricare non sul parafango ma su dei supporti appositi. Come andrà ve lo dirò perché devo ancora testarlo, però tecnicamente insomma sono a ganci appositi e non direttamente sulla plastica, quindi dovrebbe durare bene. Qua c'è la centralina che è stata sostituita, che l'ho sostituita, l'altra centralina non mi ricordo dove l'ho messa, fa lo stesso. Per sostituire la centralina è semplicissimo, 2 viti e sgancio, si rimette la centralina, la Pro, per avere il filtro aperto e lo scarico libero, centralina Pro. Questo qua è il gruppo filtro, come avete visto già altre volte, a differenza dal suo originale, che ha, questo è il gruppo filtro. Per sostituirlo ci sono 4 viti, questo va direttamente, qua c'è il corpo farfallato, si smonta, si apre, si smonta, si sostituisce, si riavvita, semplicissimo. Vedete la differenza, questa è l'aspirazione e questa è l'aspirazione. Questa centralina è per questo tipo di aspirazione, okay? Questo qua ovviamente è Euro 5, questo qua no, questo è fatto solo per competizioni, per gara, non per uso stradale, però la sostituzione non entro nel dettaglio in quanto è estremamente semplice. Gruppo filtro 100 euro. Dopodiché, passando dopo il gruppo filtro, ho cambiato la corona è del 52. Per montare la corona del 52 c'è da sostituire la catena perché l'originale non ci sta, in quanto portando tutto avanti comunque non sale e sarebbe troppo compresso, ma non sale. Catena nuova più lunga in modo da portare in centro e poter regolare, in modo che la 52 non vada a toccare dei rinforzi che ci sono qua dietro, perché vi porterebbe sennò troppo avanti. Quindi corona del 52, velocità massima 160 km/h, catena da sostituire con una nuova, si cambia, si ribatte e si rimonta e voi siete a posto. La corona che ho montato è una corona che monto anche sui miei cerchi del K, io ho un KTM 300 del 2021-2022. Questa corona l'ho presa su MX selezionando K300, io ho provato le sue, andavano bene, ne ho preso una nuova K300 2021-2022 STEC, le chiamo, cioè ovvero alluminio interno e acciaio esterno. Mi serve per quando si va in mezzo alla sabbia e quant'altro. E questo è per i rapporti. Dietro le belle gomme Dunlop rinforzate in Kevlar 908 RR. Altre modifiche. Qua c'è la presa OBD. Questa presa comunica direttamente perché l'ho collegato in Bluetooth, con il roadbook digitale e con l'app DMD2. Adesso ovviamente la moto è spenta, quindi non vi dà dati. Voi in queste sezioni andrete a vedere i volt, temperatura acqua, il numero di giri, temperatura olio. È un'applicazione molto molto valida anche qua, insomma, e non sto ad addentrarmi perché chi vuole si addentra e la scopre, molto semplice, ma la questione è che togliendo tutta la strumentazione, collegando questa con questa app e con questo roadbook digitale della VLP,
voi avrete il contagiri e tutta la strumentazione lei ve la porta direttamente qua sopra, perché sennò sareste ciechi, mentre così è veramente una figata. Dopo di che vabbè, ho messo sull'ammortizzatore di sterzo, non mi addentro anche nei particolari, in quanto qua si svita il manubrio, 2 viti, si rimonta e l'ammortizzatore è bello montato. Adesso ce l'ho tutto sfrenato, ma dopo in gara è tutta un'altra cosa. Allora, da questa parte ho fatto c'è il cablaggio. Ho utilizzato dei agganci un po' particolari, dove si arriva con l'alimentazione e vi dà la possibilità di moltiplicare il più e il meno in modo da andare a inserire. Li ho già messo nei vari filmati precedenti, c'erano alcuni dettagli. Qua c'è l'antenna del satellite per prendere i satelliti, che si collega direttamente al tablet, e questa è la presa aeronautica per il tablet, per il roadbook digitale, fondamentale. Qua abbiamo invece Diego, che mi accompagnerà per tutte le mie avventure. Ho provato a posizionare la telecamera qua sopra, è un po' un esperimento, più che un esperimento è un po' un azzardo. Ho attivato al massimo gli stabilizzatori, non è un punto ideale per quanto riguarda le vibrazioni, vedrò com'è. Di solito ce l'ho sul casco, ma non avevo voglia, perché non sembra, ma una telecamera sul casco per tanti chilometri, per tanti giorni, per 300, 400, 500 chilometri ogni giorno, non sembra, ma affatica molto il collo. Questa volta, in tutti i miei video precedenti, ce l'avevo sempre sulla testa con tutte le telemetrie, perché questa è una Garmin Virb, mi si collega direttamente, ho su un cardio, quindi mi si collega al cardio, ha un suo GPS interno, dà la velocità. Dopo vedrete, o comunque avrete visto gli altri video dei rally precedenti, dove ci sono tutte le telemetrie in tempo reale, veramente bello. L'ho messa qua davanti, vediamo come va, un po' un esperimento, spero di riuscirvi a far vedere e portare a casa dei bei filmati. Ho messo il fork saver, le calze agli steli, io le metto su tutte le mie moto, perché ho visto che con questo tipo di protezione praticamente non ho mai dovuto cambiare i paraoli. Sarà un caso, non lo so, però lo faccio. Dopodiché ci sono accessori un po' attaccati ovunque, fascette, chiavi, che servono in gara per poter fare delle riparazioni veloci della moto. Passando da questa parte, qua c'è lo scarico completo. Lo scarico, per essere chiari, è diviso in 3 parti. C'è il primo pezzo, il collettore, il secondo pezzo dove teoricamente c'è il catalizzatore e il silenziatore. Il collettore è ancora il suo originale. X-Racing Claudio fa lo scarico, io l'ho voluto in un pezzo unico, in acciaio e titanio, solo la cassa, perché era più leggero di 400 grammi e può contare. Un pezzo unico, si innesta, toglierlo e metterlo è molto veloce, serve anche per cambiare il filtro dell'olio. Ho messo una protezione sulla pompa, ho cambiato il tappo dell'olio, l'ho sostituito in quanto ho visto alcuni post che qualcuno inavvertitamente l'ha rotto, e in più ho cambiato questo. In originale la moto ha i 2 tubi benzina con un innesto rapido, che non si può utilizzare con l'Euro 5 in strada, ma se non lo utilizzate in strada, lo utilizzate in competizioni, utilizzate anche il serbatoio posteriore semplicemente collegandolo. Io ho messo una saracinesca, una valvola, in modo da poter
chiudere o aprire il serbatoio posteriore. Dipende dalle lunghezze di percorrenza di ogni tappa. Davanti a un 16 litri, dietro a un 16 litri, in alcuni rally si riempie fondamentalmente l'anteriore, riempirò l'anteriore, terrò un paio di litri nel posteriore chiusi, che nel caso in cui dovessi rimanere a piedi, rimanere senza benzina, apro e so che ho i miei 2 litri e posso portare fuori la moto dalla sabbia o dal percorso. Parte finale, ho montato l'over suspension, vi faccio vedere che è questo. L'ho appena montato, regolato e vi dirò come mi trovo in gara, in percorso. Teoricamente questo va a dare un'estrema aderenza al posteriore. Nelle velocità, quando voi se doveste andare a rallentatore, la gomma nel momento in cui derapa, nel momento in cui acceleri, saltella e aggrappa e non aggrappa. Questo sistema vi permette di tenere la gomma a queste frequenze incollata al terreno. Ho accorciato il portatarga, quello suo originale è molto più largo, questo è quello originale, l'ho praticamente tagliato, limato, è perfetto. Ho messo su un portatarga, un click-clack, in modo che in alcune gare serve, in altre gare non serve. Quando non serve non la metto, così si evita di perderla e di dover reimmatricolare la moto. Tornando qua davanti, come vedete, oltre ai paramani, manopole in spugna, il sistema anti vescica. Altre cose, non dovrei dimenticare nulla. Spero, e se dimentico qualcosa, amen. Ragazzi, se avete bisogno, come sempre, come tanti mi hanno chiamato, sono sempre disponibile e cordiale. Io, ragazzi, per questa sera vi saluto, vi do la buona serata. Ciao ciao.